che chi tenemmo sa che? un nuovo barista? un nuovo barista andato al caffè? vuoi salire un momento in sala? dillo a tu vuoi dire venire in sala? non ci guarda il nuovo barista Daniele non passa nada dai è un video un video per youtube alla grande venga che abbiamo qua? cosa succede con questo video? ma la gente sape che non è una una bella procedura la mamma la nostra la nostra impastatrice buon nome bravissimo vai a chiamare Marco anche Walter vai a chiamare Marco Maria dove vai? dove vai? chi è lei? spiega Michele spiega Michele spiega Michele spiega Michele spiega Michele lei è la detta la responsabile e dico sto facendo un video e lei mi ha detto e fa la pasta allora come fa la pasta? fai un minimo di entusiasmo che? che? che cosa? che cosa? che cosa? che cosa? grazie se ve bene se ve lo che si può vedere bene grazie grazie mi piace mi piace sembra che è un momento importante buonas noces a tutto buonas noces buonas noces come mi piace buonas noces un momento abbiamo un momento strugente abbiamo un momento strugente Momento struggente ed emozionante. Viviamoci. Viviamo il momento struggente della notte. Beh, di che passa? In buca parola, scusatevi per il spagnolo, sono italiano, scusatevi, voglio ringraziare a tutti per aver venito alla nostra festa. Non ho parole, non ho parole perché mi sono stato molto contento, io anche credo che si veda la gara. Tengo il mio hermano che è il mio equipo. Grazie a vostra parezza, a Gedi, a Sonia e soprattutto tutto questo non era possibile se non stavano con noi, se Enrique. Grazie a tutti, perché se non vuoi ignorare, grande come sei, io credo che li impegno abbastanza per me. Grazie, un bezzo a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No Dove bemmasso, I feel good, oh yes it do You and I on the street, looking good Oh baby, they're down in your hood I guess you know they're in your head Never, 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 never hear me When I cry, I cry, baby, baby, baby Baby, I cry all the time I ain't starting to tell myself that I wanna dance to the dance But when you hold me in your arms I'll sing it once again Say come on up, come on up, come on up Come on boy and take it Take a little bit to my heart now baby Break it, break a little bit to my heart now baby Have a, have a little bit to my heart now baby Come on boy, come on boy Come on boy, come on boy Come on boy Bye Ah, I'm a photographer Come on boy No, le corno no, vittoria si, le corno no Si ma le corno è un crescita Yeeeeh Ha fatto? Hai fatto? Quanto caso dobbiamo aspettare? E' come la pistola, si prende la mira e si schiaccia Ohhhh Okay Take it, take another little piece of my heart now baby Break it, break another little piece of my heart now baby Harder, have another little piece of my heart now baby Doodoo No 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 No